cielo divino aliti di vento rapide ali di vento sorgenti di fiumi sorriso interminabile del mare terra terra madre di tutto e tu occhio del sole onnipeggente io vi invoco guardate un dio che soffre a causa degli dèi guardate quale pena mi consuma e quale obbrobrio e mi torturerà nel tempo nelle annate interminabili il nuovo signore dei beati ha trovato per me catena di vergogna ai ai l'avento di una sventura che ora e che sarà e quando dovrà sorgere l'ultimo giorno della mia sventura no che mi dico tutto il futuro conosco esatto e chiaro mai nessuna sventura verrà nuova bisogna che sopporti la mia sorte paziente riconosca che la forza del fatto non si vince ma non posso tacere né gridare la mia sorte il mio essere ho spartito con i mortali un dono degli dèi per questo sono stato inchiodato al mio destino ho cercato la scaturigine segreta del fuoco che si cela nel midollo della canna maestro d'ogni arte via che si apre questo è stato il peccato di cui pago la pena inchiodato e in catene in faccia al cielo grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti